Inviare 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 Quartiere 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 Astuccio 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 Programma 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 Biglietto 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 Sottrarre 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 Rifiuto Rifiuto Fa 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 Pianista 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 Inviare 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 Quartiere Inviare Inviare Biglietto Biglietto Sottrarre Rifiuto Rifiuto Fa Fa Pianista Pianista Per Per Tu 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 Studia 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 E E E E E Fatto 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 Rispetto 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 Rilassare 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 Elettrico Elettrico Eletrico Elettrico Corridore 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 Buco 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 Speciale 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 Tu Tu Studia Studia E E E Fatto Fatto Rispetto Rispetto Rilassare Rilassare Elettrico Elettrico Corridore Corridore Buco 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 Speciale Speciale Conservare Dubb Conservare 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 Ciclo Assonnato Orgoglioso Negozio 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 Casco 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 Fortunato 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Elettronico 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 Salutare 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 Conservare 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 Cardi Ciclo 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 Assonnato Assonnato Sonnato. Orgoglioso. Orgoglioso. Negozio. Negozio. Casco. Casco. Fortunato. Fortunato. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Elettronico. Elettronico. Salutare. Salutare. Scienza. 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 Coraggioso. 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 Plastica. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Ingegnere. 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 Cane. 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 Intelligente. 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 Appena. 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 Ricco. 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 Invitare. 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 Scienza. Scienza. Coraggioso. Coraggioso. Plastica. Plastica. Sito web. Sito web. Ingegnere. Ingegnere. Cane. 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 Eintegliente. Cane. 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 Invitare. Invitare. Arriso. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Amico. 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 Programmatore. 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 Passato. Passato. passato passato riga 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 gamba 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 passaggio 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 attività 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 ciao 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 riso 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 a partire dal a partire dal amico amico programmatore programmatore passato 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 riga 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 gamba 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 passaggio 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 attività attività rosa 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 Insieme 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 Nebbioso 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 Tigre Tigre Altro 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 Divestente Divestente Divertente Divertente La neve La neve La neve Posare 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 Accadere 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 Terra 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 Rosa Rosa Insieme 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 Nebbioso Nebbioso Altro Tigger Tigre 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 Altro altro divertente divertente la neve la neve posare posare accadere accadere capitale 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 clic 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 spingere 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 pasto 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 impressionare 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 Cura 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 Buio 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 Sussurro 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 Rettangolo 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 Notte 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 Capitale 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 Pasto Pasto Impressionare Impressionare Cura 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 Buio Buio Sussurro Sussurro Rettangolo Rettangolo Notte Notte Classico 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 Ragionare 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 Segreto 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 Ciotola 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 Io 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 Chiesa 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 Taglia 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 essere d'accordo essere d'accordo proprio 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 Qualche volta Classico Ragionare Segreto Ciotola Ciotola Io Io Chiesa Chiesa Taglia Taglia Essere D'accordo Essere D'accordo Proprio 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 Qualche volta Qualche volta Aereo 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 Tempo Tempo Meteorologico Caldo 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 Viaggio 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 Promemoria Soldato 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 Travere Drago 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 Nevoso Ordine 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 Telescopio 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 Aereo Aereo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Caldo Viaggio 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 Promemoria Promemoria Soldato Soldato Drago Drago Nevoso Nevoso Ordine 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 Telescopio Telescopio Do possible Maglietta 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 RACCOGLIERE LEZIONE TENERE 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 Bianca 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 Popolare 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 Elemosinare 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 Gettare Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Futuro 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 Maglietta Maglietta Raccogliere Raccogliere Lezione Lezione Tenere Tenere Bianca Bianca Popolare Popolare Elemosinare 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 Gettare Gettare Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Futuro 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 Mais Mais Internet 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 Nessuno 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 Piangere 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 Personaggio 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 Nebbia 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 Mercato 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 Scusa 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 Scoprire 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 Mais Mais Internet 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 Violento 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 Nessuno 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 Piangere Piangere Personaggio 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 Nebbia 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 Mercato mercato scusa scusa scoprire scoprire forbici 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 calendario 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 poesia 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 avanti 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 isola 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Macchina Collegare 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 Temperatura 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 Spazio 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 Forbici Forbici Calendario Calendario Poesia Poesia Avanti Avanti Isola Isola Cartone Cartone Animato Cartone Animato Macchina Macchina Collegare Collegare Temperature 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 Spazio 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 Scorta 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 Cartolina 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 Sicuro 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 Informazione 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 Animale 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 Dipingere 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 Sembrare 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 me stessa me stessa me stessa me stessa salute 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 strano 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 scorta scorta cartolina cartolina sicuro sicuro informazione informazione animale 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 dipingere dipingere sembrare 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 me stessa me stessa me stessa saluto salute strano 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 maschio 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 storico storico percento percento i soldi i soldi i soldi i soldi essere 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 angelo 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 esempio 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 marcatore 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 asciutto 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 maschio maschio fumo fumo storico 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 per cento per cento i soldi i soldi i soldi e pueden i soldi x x x x x x angelo esempio esempio marcatore marcatore asciutto asciutto soleggiato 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 galleggiante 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 Tavola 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 Diligente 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 Tredici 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Scegliere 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 Salvare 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 Bello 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 Perchè Soleggiato Soleggiato Galleggiante Galleggiante Tavola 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 Tel Jean Tavola il giro scegliere scegliere salvare salvare bello bello perché perché centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale indiano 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 combattente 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 Vestito Vestito Supravvivenza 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 Cuore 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 Posta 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 Grazie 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 Obiettivo Obiettivo Uomo d'affari Uomo d'affari Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Indiano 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 Combattente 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 Vestito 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 Sopravvivenza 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 Grazie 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 Obiettivo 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Mentre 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 Squillare Pericoloso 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Famoso Dimenticare fresco benvenuto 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 nel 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 protetario proprietario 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 mentre mentre squillare squillare pericoloso pericoloso giro turistico giro turistico famoso famoso dimenticare dimenticare fresco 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 benvenuto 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 fresco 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 nato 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 cavallo al di fuori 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 Dio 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 Bene. Bene. Manifesto. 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 Banca. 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 Raggiungere. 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 Ventoso. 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 Fretta. Fretta. Nato. Nato. Cavallo. Cavallo. Al di fuori. Al di fuori. Dio. Dio. Bene. Bene. Manifesto. Manifesto. Banca. Banca Raggiungere Ventoso Ventoso Madre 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 Fallire Fallire Eccellente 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 Semplice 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 Danno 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 Semplice Sentire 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 presidente differenza itinerario itinerario traffico traffico madre madre fallire fallire eccellente semplice semplice danno danno sentire sentire presidente presidente differenza differenza itinerario itinerario traffico traffico bloccare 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 bere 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 attore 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 serro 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 gener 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 suggerire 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 generalmente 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 catturare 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 bloccare bloccare bere bere credere credere attore serrovia serrovia luna luna genere genere suggerire suggerire generalmente catturare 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 fortuna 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 diventare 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 pioggia catturare piove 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 preferito punto punto povero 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole chiaro chiaro palla palla ambiente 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 fortuna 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 diventare diventare piove piovoso piovoso preferito preferito punto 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 povero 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole ambiente ambiente perdere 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 spese spese shuttle spese shuttle spese shuttle albero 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 obbedire la minestra alimentazione alimentazione pianeta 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 nelle vicinanze nelle vicinanze insetto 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 perdere perdere nube nube space shuttle space shuttle albero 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 obbedire obbedire la minestra la minestra la minestra alimentazione alimentazione pianeta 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 nelle vicinanze nelle vicinanze insetto insetto evento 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 direttore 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 Giallo. Giallo. Regina. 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 Città. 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 Senza. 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 Classe. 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 Banana. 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 Opinione. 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 Partire. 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 Evento. Evento. Direttore. Direttore. Giallo. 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 Regina. Regina. Città. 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 Senza. Senza. Classe. Classe. Bananna. Banane. Opinione Opinione Partire Partire Fuoco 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Perdere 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 Già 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 Pagare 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 Orecchio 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 Natura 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 Avere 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 Il Orecchio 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 Luce Orecchio Luce Orecchio Orecchio Natura Natura Combattimento Combattimento Avere Avere Ascolta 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 Hamburger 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 Giro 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 Mnuvoloso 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 Giocattolo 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 Nascondere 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 Rallegrare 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 costoso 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 ascolta ascolta hamburger giro giro caccia caccia nuvoloso totale totale giocattolo giocattolo nascondere nascondere rallegrare rallegrare costoso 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 coda costoso matrimatelo costoso support trit dritto favola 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 forte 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 avvocato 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 scienziato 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 selvaggio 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 prestare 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 Rumore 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 Ricorda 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 Coda Coda Dritto Dritto Favola Favola Forte Forte Avvocato Avvocato Scenziato Scenziato Selvaggio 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 Prestare Prestare Rumore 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 Ricorda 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 Venire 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 Vincere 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 Scivolare scivolare bottegaio domanda mezzo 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 pianta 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 inquinare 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 venire costruire costruire vincere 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 scivolare scivolare bottegaio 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 domanda domanda pianta mezzo mezzo pianta pianta inquinare inquinare torta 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 lontano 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 cameriere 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 solido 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 mite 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 bruciare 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 lato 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 significare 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 lato importante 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 onesto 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 torta lontano cameriere cameriere solido solido mite mite bruciare bruciare lato lato significare significare importante importante onesto onesto secchio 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 impiegato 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 giù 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 bisogno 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 a buon mercato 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 ragazzo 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 miele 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 nuovo nuovo rapporto debole secchio impiegato giù bisogno a buon mercato ragazzo miele nuovo rapporto debole presto presto strada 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 medicina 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 capo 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 impostato impostato come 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 veloce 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 introdurre straniero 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 dubbi biblioteca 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 presto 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 strada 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 medicina medicina capo capo impostato impostato come come veloce veloce introdurre introdurre straniero straniero biblioteca biblioteca morbido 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 veicolo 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 cerchio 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 durante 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 principale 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 luminosa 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 riciclare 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 sapone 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 permettere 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 morbido morbido veicolo veicolo cerchio cerchio solitario solitario durante durante principale principale luminosa luminosa riciclare riciclare sapone sapone permettere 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 mattina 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 modificare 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 grande nulla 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 tomba tomba costruzione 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 tutti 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 lungo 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 importa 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 presto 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 mattina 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 modificare modificare grande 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 nulla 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 tomba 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 costruzione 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 poverso piccolo pro lo u freddo Freddo A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Blu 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 Inventare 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 Maestro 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 Saltare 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 Cucinare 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 Aquilone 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 Parco Pilota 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 Freddo Freddo Ritorno Ritorno Blu Blu Inventare Inventare Maestro Maestro Saltare Saltare Cucinare Aquilone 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 Parco Parco Pilota Pilota Dramma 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 Mossa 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 Sicurezza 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 Cielo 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 Vendere vendere stasera un altro marrone marrone grafico grafico simbolo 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 dramma dramma mossa mossa sicurezza sicurezza cielo cielo vendere vendere stasera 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 un altro un altro marro marrone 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 grafico Grafico Simbolo Simbolo Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Stupefacente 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 Moglie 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 Piano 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 Skiare Immaginare Signore Signore Artista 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 Far cadere Stupefacente Stupefacente Muglie Pieno Hanke Hanke Skiare Skiare Metà Metà Immaginare Immaginare Signore Signore Artista Artista Sinistra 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 Davanti Intelligente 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 Parite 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 Pochi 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 ancora attività commerciale attività commerciale friggere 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 sinistra sinistra davanti davanti intelligente intelligente difficile difficile parete parete roccia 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 pochi pochi ancora ancora attività commerciale attività commerciale friggere friggere vedere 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 dentista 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 qui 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 fratello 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 Tupazzo di neve Simpatico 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 Vacanza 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 Uovo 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 Ufficio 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 Museo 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 Vedere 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 Dentista Dentista Qui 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 Fratello Fratello Tupazzo Tupazzo di neve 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 Uovo. Ufficio. Ufficio. Museo. Museo. Servizio. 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 Lieto. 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 Giocare. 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 Mettere. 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 Messaggio. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Gio. Dai un'occhiata. Gio. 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 Posto. Posto. Posto Posto Comunicare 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 Asia Asia Servizio Servizio Lieto Lieto Giocare Giocare Mettere Mettere Messaggio Messaggio Dai un'occhiata Dai un'occhiata Ghiglio Ghiglio Posto Posto Comunicare Comunicare Asia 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 Sopra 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 Noi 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 Attraverso Attraverso Autista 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 Nome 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 Febbre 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 lento angolo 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 esame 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 sopra sopra noi attraverso attraverso autista autista nome nome come come febbre febbre lento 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 angolo angolo esame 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 tacchino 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 ridere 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 incontro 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 cercare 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 scuotere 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 Mostrare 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 Volontario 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 Ape Ape Pecchino Pecchino Ridere Ridere Incontro Incontro Su Su Cercare Cercare Vero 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 Scuotere Scuotere Mostrare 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 Volontario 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 Vero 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 Vero